qualsiasi cosa ragazzi, lasciate like al video e iscrivetevi al canale per non perdere niente dei video futuri. Controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa. Soprattutto ragazzi, cliccate sulla campanellozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri. Buona visione. Mara! Mara! Oh! Ma cosa minchia? Mara! Mara! Vedi che se come Dio ti metto le palle al posto delle tonsille. Ora è un tiriordi che ci siamo lasciati. Se ci siamo lasciati lo devo Dio, hai capito? Ok? E Maremma impestato, non ti puoi trombagliare. Lorenzo, lasci dalle palle. Amico, non è mio, sì, sono finito. Perché sei questo troiaio di mutande? Perché non ti vergogni, Popò di stronzo. Della fia, calmiti, sono maestro del tennis. E le racchette te le metto ritte in culo, hai capito? Vieni qua. Lore, budero di Tuma, fermiti! Oh, ma che mi ricordate? Levi, dico anche te. Oh, aspetta, della fine, niente, raccontimi. Niente, pala di lardo, è lui qua certo, che sbarione. Sì, ciccio l'istruttore di tennis. Dio veda, vero? Ma non è mia vero, popò di rinco, vuoi falla finita. Io però, ma armiti un pochino, Dio santo. Lorenzo, do cazzo vai? Oh, piglia l'ordo nel cofano, poi le leghi lì e lo leggo là. Ma li vuoi tirare giù la asa? Mariana è pesata, gliela mando un frattumi a sto scemo. Ma lo vedi che cosa puoi testa, Asa? Porta a sé una sega. Ma si può sapere cosa cazzo vuoi se la tua donna è una bagaccia? Certo, ovviamente sei rimasto lì a tatti le palle, presumo, da un po'. Eravate gli uni tanto per far qualcosa e poi l'hai inciappata sul tubillo. Lo vuoi aprire che la tua moglie di te non gliene porta una sega? La vita a volte ti dai, a volte ti levi sotto l'occhio. Perché dopo di sfigato non venivi sotto così l'occhio che te li gonfi un popolino sfigato? Oh, che peccato, la tua moglie mi pizzica, eh? Che minchia vuoi da me? Alla tua sorella mi pizzica, mia la mia moglie. Oh, ci sono fra, eh. Ma lo sai che più mi fa girare le palle come una trottola, non sono le sue corna. È che lo piglia un culo da uno sfigato con belle mutande di merda lì come te. Ok, fra, scusami, io non farò più. Scusa sta minchia, coglione, tanto te la sei inculata. Vuoi un applauso, buffone, eh? Della fia. E siccome portare le palle lì ti sa fatia, te le faccio portare io, capito? Fermiti, oh, che minchia stai a fa? Ti frantumo l'asa, coglione. Oh, fra, ora parti come una Ferrari, capito? Oh, grazie fra, scusa l'incazzatura. Comunque, dopo sta solita zuppa che mi ha incornato, acqua in bocca, no, fratello. No, la figlia, avevo già messo la foto su Facebook. Ma te ti scorreggia il cervello per davvero. Fatto 200 pollici. E ora i miei amici che mi diano, mi piglieranno per il culo come al solito. E chi minchia è ora? Lo sai chi sono? Oh, e rispondi, cane d'Erode. No, uno so. You? I think so. Good. I know who you are, I know where you live. Te invece chi minchia sei? Io sono Piero. Patente, su? To. Mia, va bene, giù. Piero. Te sai chi sono, vero? Un sei vero che cucina bomboloni di Pippo. Bravo. Ora spiega a sto coglione chi sono. Oh, Luca, è vero che frigge bomboloni in pineta, una specie di coco per intendersi. Un metro zucchero su bomboloni, poi bamboletto e mincino ad essere contenti. Attento che so essere pericoloso. E poi le storie. Prepara bomboloni pieni e poi se li mangia. Allora che buzza. E anche fa un palestra da balena, come se non fosse già tanto normale di suo. Ottimo, Pie. Alessa, dammi la mazza lì che c'hai. Ora glielo spiego io. Che cazzo mi distruggi la casa, coglione?
Te non sai a quanti bomboloni ho dovuto rinunciare per potermela un pra, scemo. Scusa, oh, che cazzo ne sapevo io che uno sfigato come te che passa le sue giornate a fare bomboloni ci ha messo una sappieva elici. Ma mi pigli per scemo? No, per quello che si tromba la mia moglie. Hai capito allora? Vabbè, scusa, sai che c'è? Tranqui, comunque ti capisco. Anche se sei un bidone d'uomo, anch'io ci ho avuto una moglie che dava via come il pane per davvero. Oh, mi dispiace. A me no, to? Ok, tutto a posto. L'ho bastonato come un cane, sto sfigato, però io sono buono. Un so miestro non so me te, potresti ripagarmi il danno? Sgancio 3 milioni, bimbo, forza. Certo. Bene, li voglio nel mio onto prima di mercoledì, capito? Ah, il budello di tu mal cane ladra. Vieni vi, tirimi su. Tutto a posto, fra? Ovvio, ma solo aperto un due sto scemo. Bella fia. Bastardo, il cane di supà. Che ne pigli qualcosa. Ma come ha fatto a sapere dell'asa? Ma è tutto un giro poco chiaro, loro lì. Sai che c'è? Rubo qualche carrello alla hop. Qualche bici in darsena. E gli do soldi della mia moglie. Per mercoledì ci siamo, fra. Ma in 3 milioni, oh. Manco se ti fai vendere sul viale dei tigli. Oh, bella zio. Maremma ciufola.